Ciao ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Io sono Davide di Link Motos Pavia come sempre. Quest'oggi abbiamo una bellissima La MV in questione è una 750S, è del 2005 e ha soli 15.000 km. La moto è perfetta, non è mai caduta, sono state fatte 2 o 3 modifiche, non sto qui a elencarvele, andate poi a vedere l'annuncio che pubblicheremo e davvero si presenta in condizioni pari al nuovo. Sembra che l'abbiano tirata fuori dalla capsula del tempo, non c'è neanche un graffietto, vi sfido a trovarne uno. Guardate che bella, ve la faccio anche sentire se riesco con una mano. Come vedete parte al primo colpo, mi allontano un po' così riuscite a sentire sia la moto che me. Perfetto, detto questo ragazzi, come al solito venite sul nostro portale a visionare quale sarà il prezzo che avremo scelto per la moto e vi aspettiamo numerosi per tutte le domande. Ciao ciao!